Ave, ave, ave Maria Ave, ave, ave Maria Adesso in ginocchiati preghiamo credo apostolico Io credo in Dio Padre Onnipotente, Creatore del Cielo e della Terra E in Gesù Cristo suo unico Figlio è nostro Signore Il quale fu concepito di Spirito Santo Nacque da Maria Vergine Pattì sotto Ponzio Pilato Fu crocifisso, morì e fu sepolto Discese gli inferi Il terzo giorno risuscitò da morte Salì al cielo Siede alla destra di Dio Padre Onnipotente De laverà giudicare i vivi e i morti Credo nello Spirito Santo Alla Santa Chiesa Cattolica Alla comunione dei Santi Alla remissione dei peccati Alla risurrezione della carne Alla vita eterna Amen Padre Nostro che sei nei Cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra A Maria piena di grazie Il Signore è contento Sei benedetta fra le donne Benedetto è il frutto del tuo Seno Gesù Gloria al Padre Al Figlio e al Spirito Santo Padre Nostro che sei nei Cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra A Maria piena di grazie Se il Signore è contento Sei benedetta fra le donne Benedetto è il frutto del tuo Seno Gesù Padre Nostro che sei nei Cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra A Maria piena di grazie Il Signore è contento Sei benedetta fra le donne Benedetto è il frutto del tuo Seno Gesù Gloria al Padre Al Figlio e al Spirito Santo Padre Nostro che sei nei Cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra A Maria piena di grazie Il Signore è contento Sei benedetta fra le donne Benedetto è il frutto del tuo Seno Gesù Gloria al Padre Al Figlio e al Spirito Santo Padre Nostro che sei nei Cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Sia fatta la tua volontà A Maria piena di grazie Il Signore è contento Sei benedetta fra le donne Benedetto è il frutto del tuo Seno Gesù Glorie al Padre Nostro Al Figlio e al Spirito Santo Padre Nostro che sei nei Cieli Padre Nostro che sei nei Cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra A Maria piena di grazie Il Signore è contento Sei benedetta fra le donne Benedetto è il frutto del tuo Seno Gesù Glorie al Padre e al Figlio e al Spirito Santo Padre Nostro che sei nei Cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra A Maria piena di grazie Il Signore è contento Sei benedetta fra le donne Benedetto è il frutto del tuo Seno Gesù Glorie al Padre e al Figlio e al Spirito Santo Reggina Madre della Pace prega per noi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti